la sua prima neve dai vai a curiosare la neve su dai micio fusone dai vai a curiosare la neve hai visto ma tu dirai meglio camminare sull'asciutto che sulla neve comunque la sua prima neve è un povero micciato lui sì tanta neve nuova vuoi andare lì su c'è molto guarda che da qua che si entra quella è la sala dai vai sulla neve dai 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 micio su sì dai la tua prima neve tutto l'otto e la mangia anche non dare retta a quelli che dicono che è tutta di plastica e che è finta è neve vera questa altro che finta eh micio ma sì lui eh no non ce n'è erba da mangiare oggi è tutta coperta cosa c'è sì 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 Grazie a tutti. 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 Ma lì vedo della roba gialla. Lì qualche altro... Il gatto deve aver fatto pipì. Il gatto deve aver fatto pipì. Grazie a tutti. Grazie a tutti.